Tutti hanno bisogno di amare e di essere amati. La disabilità non deve fermare nessuno. Basta vederti e tutto divenne infinito in quell'intima armonia che pervadeva il cielo e terra di noi. Eri lì, davanti a me. I tuoi occhi riflettevano la luna. Io non avevo il coraggio di parlarti. Tutto era nei nostri sguardi. In quel lieve sorriso che faceva vibrare l'anima. Ogni giorno le nostre emozioni si incontravano, un'affinità elettiva ci accomunava, come un filo invisibile che io vivevo di quel tenero sentimento. Ero diversa dalle altre, lo so. Non potevo certo correrti incontro, rubare le stelle per te, ma anch'io volevo amare. Oh, quanto lo volevo! Mi dicevo, cos'è una disabilità nei confronti di un amore che stava sbocciando, che si impadroniva letteralmente di me stessa. Per la prima volta ero felice. Avevo quasi paura di pensarlo, perché forse la Cenerentola che era si sarebbe svegliata da quel sogno e, come sempre, avrebbe visto la sedia a rotelle, le gambe immobili, il busto che si afflosciava come una bambola rotta. No, anch'io avevo bisogno di amare e di essere amata. Io ero così e non sarei mai stata da un'altra. Che buffo, non avrei mai messo i tacchi a spillo, non avrei mai ballato un lento con te, non avrei mai rincorso un aquilone. Quando però mi ritrovai tra le tue braccia, ecco che sentì il tuo respiro tra i miei capelli. Compresi allora che tu eri diventato quella stella cadente che tanto avevo cercato nel firmamento, quella notte stellata che Vincent aveva dipinto per me. Tienimi per mano, tienila stretta, portami dove il tempo non esiste, accarezzami, respirami, vivimi. Ed io rinascerò come l'araba fenice, dove l'amore bagna gli occhi e diventa poesia.